Coraggio, ascoltatemi, la città è scampata al gioco della schiavitù. Pur sballottata da un'aspra tempesta, la città non ha imbarcato acqua e naviga sotto un cielo sereno. Le torri hanno retto e ognuna delle sei porte è stata valorosamente difesa dai nostri guerrieri, ma la settima porta. Di cosa parli? Gli uomini che si sono uccisi a vicenda. Parla, non esitare. Tutti li hanno visti, gettati nella polvere. Là fuori, nella polvere. È tremendo quel che dici. Parla. La città è salva, ma i due re, nati dallo stesso seme, i figli di Edipo, con mani fraterne, si sono uccisi l'un l'altro. E insieme sono morti. Così ti sei compiuta. Nera maledizione della stirpe di Edipo. Devo innalzare un canto di gioia perché ha salvato la mia città. Oppure devo piangere quegli infelici che per l'odio degli dèi non avranno mai figli. Tutto è qui. Tutto si mostra da solo. Eccoli ora. Dai loro fianchi sgorga lo stesso sangue. La terra lo beve in parti eguali. Ora davvero sono consanguinei. Con cuore rabbioso si sono spartiti la loro eredità. Adesso avranno la ricchezza di una terra così profonda che arriva fino all'abisso. Guardate la doppia angoscia. Le affratellate sciagure. Il destino a due teste che da se stesso si è compiuto in questo dolore. Cosa resta da dire? Cosa resta se non sofferenza sommata ad altra sofferenza? Ora, al vento dei lamenti, navigate. Battetevi le mani sul capo come fossero i colpi di remo che accompagnano i morti quando le nere processioni solcano il fiume infernale verso la riva dove mai ha camminato Apollo. La riva dove non splende il sole, la terra sconosciuta e oscura a cui approda ogni viaggiatore. Dalla città, dalle torri, dalla pianura, un unico lamento vi accompagna. Un lamento che s'alimenta del suo stesso dolore. Un pianto che si nutre di pianto.